Allora, un tema di cui si discute molto è il futuro dell'informazione e della sua diffusione attraverso le nuove tecnologie. Secondo lei quali sono i pro e quali sono i contro di questo Le cambiamento? nuove tecnologie sono una grandissima opportunità, consentono di raggiungere sempre più gente e di essere sempre più veloci nella diffusione dell'informazione. Come tutti i nuovi mezzi a disposizione, ovviamente sono da sfruttare al meglio. Io credo che i giornalisti siano un po' in ritardo, l'informazione sia un po' in ritardo nel riuscire a sfruttare questi mezzi. Dopodiché resta basilare che il giornalismo ha le sue regole e le regole valgono per qualsiasi tipo di supporto nel quale si esercita, che sia televisione, che sia la carta stampata tradizionale, che sia appunto internet. E questo credo sia uno dei principi che va ribadito, per cui il giornalismo e l'informazione deve verificare le fonti, deve essere autorevole, attendibile, deve stare attenta a rispettare la dignità delle persone, soprattutto le persone più deboli, i minori, visto che abbiamo delle carte, delle regole deontologiche molto strette, per cui questo a prescindere poi dal tipo di supporto sul quale si esplica l'informazione. Io credo ci sia ancora tanta strada da fare perché l'informazione con le nuove tecnologie significa già ormai i telefonini, significa un'informazione rapidissima e questa rapidità però non deve andare a scapito della qualità, per cui riuscire a fare in modo che si possa approfondire e non soltanto dare dell'informazione spot come oggi troppo spesso si fa, e troppo spesso si fa informazione spettacolo invece di dare della qualità, di dare degli approfondimenti, delle inchieste, delle cose scavate a fondo. Questa informazione che viene personalizzata magari anche attraverso il ricevere email o comunque messaggi sul telefono, non può essere anche una forma però di limitazione, perché ogni persona si documenta su ciò che gli interessa e del resto magari non ne viene a conoscenza. Ma questo in fondo c'è sempre stato, un tempo il problema era quello di avere poche fonti di informazione e di non riuscire a raggiungere la gente, perché io credo sia positivo il fatto che ciascuno può essere raggiunto dalle informazioni. Oggi, essendo bombardati di notizie, la questione è di riuscire a selezionare tra la marea enorme di notizie che ci vengono proposte tutti i giorni quali sono quelle importanti e quali sono quelle su cui concentrarsi, perché ovviamente ciascuno di noi non ha materialmente la possibilità di sapere tutto e di conoscere tutto. Io la vedo comunque positivamente se nel momento in cui uno poi riesce ad orizzontarsi e la vera sfida dell'informazione di oggi è quella, riuscire a selezionare. Secondo lei i tempi sono maturi per questo cambiamento oppure non siamo ancora pronti? Magari ci sono persone che non hanno le possibilità anche magari economiche di raggiungere o di utilizzare mezzi di comunicazione telematici. Io credo che oggi il vero problema sia quello dell'accesso alla rete e su questo siamo molto in ritardo in Italia, nel senso che oggi l'accesso alla rete costa ancora troppo e soprattutto sono pochi gli enti pubblici che hanno consentito accessi gratuiti alla rete. Il Comune di Venezia ad esempio ha fatto un lavoro ottimo consentendo all'interno della città a tutti i cittadini di collegarsi, e questa è la grande cosa. In questo siamo sicuramente in ritardo, e in ritardo c'è anche il mondo dell'editoria, ma credo che a livello mondiale non si sia ancora capito dove e come sviluppare tutte le nuove opportunità. Ormai il passaggio al digitale terrestre per il Veneto è imminente. A che punto si è con la risoluzione di alcuni problemi, per esempio la copertura del segnale su tutto il territorio, oppure anche dell'esclusione anche di alcune televisioni regionali? Il momento del passaggio al digitale in Veneto è slittato proprio per risolvere questi problemi. Se ne sta discutendo, non mi risulta, ad oggi non ho notizia che ancora sia stata risolta questo problema, che riguarda soprattutto le televisioni locali alle quali il piano nazionale avrebbe riservato tutta una serie di frequenze poco accessibili e poco visibili. Credo che discussioni siano ancora in corso, speriamo che vengano risolte e che ci sia la possibilità anche per l'emittenza locale di continuare ad esercitare quell'importante compito che da anni fa, cioè quello di essere sul territorio e di raccontare il territorio. Qual è la situazione veneta dell'informazione al giorno d'oggi?
cioè, rispetto anche ai problemi che si riscontrano sul territorio nazionale, che ci si lamenta del fatto che non ci sia libertà di stampa, che i giornalisti siano sfruttati. Ma guardi, la libertà di stampa io credo che in Italia esiste un pluralismo e quando c'è pluralismo esiste una libertà, per cui come dire, ciascuno ha la possibilità di esprimersi e con la varia gamma di televisioni, di giornali, di tutte le informazioni di internet c'è la possibilità di informarsi in maniera compiuta. Io credo che l'informazione in Veneto sia di qualità mediamente alta e che dia la possibilità ai cittadini di essere informati. Dopo si può sempre far meglio, ovviamente si può sforzarsi di dare dei prodotti migliori. L'informazione locale io credo in Veneto abbia una grande tradizione. Io vedo generalmente che una cosa che a me piace poco dell'informazione e del giornalismo di oggi è questa tendenza ad esasperare i toni, a spettacolarizzare la notizia, che è un tema sul quale ci si confronta non solo in Italia, ahimè. E io credo che per ritornare ad essere autorevoli e credibili bisogna tornare a fare informazione, uno sul territorio, con la gente, a fare approfondimenti, a cercare di dare meno commenti, meno giudizi e più notizie. È un cammino, come dire, non facile, ma insomma io sono ottimista. Lei quando ha iniziato la sua carriera di giornalista? Io ho iniziato a collaborare con il Gazzettino quando avevo 18 anni con le pagine sportive e sono stato assunto ormai da quasi 25 anni e mi occupo prevalentemente di cronaca giudiziaria, che è uno dei settori credo più delicati ma anche nei quali si riesce ancora a scavare sulle notizie e essere in prima linea. Come vede adesso, cioè, c'è stato un cambiamento rispetto a quando lei ha iniziato, rispetto ad oggi, per l'entrata dei giovani magari nel mondo giornalistico? C'è stata una sostanziale differenza, nel senso che un tempo esisteva ancora la possibilità, per come erano strutturato, per come era strutturato il mondo giornalistico, di entrare nelle redazioni e di accedere, di essere assunto, di trovare dei posti di lavoro chiamiamoli fissi, di entrare come strutturati nelle aziende editoriali. Oggi questo è sempre più difficile, le aziende editoriali sono in crisi e stanno anzi prepensionando ed espellendo un sacco di giornalisti, rottamando, noi usiamo, usando un termine brutto, ma che dà l'effetto di che cosa sta succedendo. Però questo non porta a un turnover, per cui le redazioni si svuotano e al posto dei vecchi giornalisti se ne assumono pochi e spesso non si assume nessuno. Oggi il futuro della professione giornalistica è quella di collaboratori autonomi, di freelance, peraltro con una preoccupazione perché gli editori non hanno nessuna intenzione di pagarli in maniera dignitosa e questo, al di là del profilo di sfruttamento del lavoro, comporta anche dei rischi sul fronte della qualità dell'informazione, perché che tipo di informazione pretendiamo o speriamo di avere quando un articolo viene pagato 5 euro lordi e con quei 5 euro un giovane giornalista deve pagarsi le spese, il telefono e vivere. E questo è uno dei grandi temi sui quali si stanno aprendo dei tavoli di confronto anche con gli editori, perché per avere un'informazione di qualità, per cui credibile, autorevole, ricominciare a vendere i giornali ad esempio che sono in crisi e avere lo sviluppo della rete, dell'internet, bisogna che si investa sul lavoro giornalistico e dunque anche su retribuzioni eque e dignitose. Va bene, grazie mille.